sei concentrato che non parli? molto concentrato ma lo sai che è solo un gioco vero? mettete like o vengo a casa vostra a farvi le domande a trabocchetto esatto Francesca a trabocchetto papà stordita no non ci credo ha vinto lui grande gigi per se lo spiega buona buona abbiamo capito abbiamo capito non mi spaccare la casa grazie ho capito che è casa tua ma non spacchiamola basta impazzito ragazzi è uscito a fare il giro della casa correndo vinto vinto grandissimo sto tornando ho vinto ho vinto io ho vinto è tornato con la boccia d'acqua per festeggiare la boccia d'acqua sono a 14 ora è a 14 corone contentissimo basta fine live basta ragazzi è buona finita vediamo adesso oddio ragazzi ma si può gi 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 gi